Prendiamo un faccioletto colore... dove sono andati? Ecco qua, blu. Ecco qua. È bianco perché ho già cambiato colore, non vi siete accorti, siccome sono mago. E lo mettiamo dentro il buchino. Ecco qua. Poi prendiamo un faccioletto colore rosso. Nemmeno questa volta non vi siete accorti. Mamma che bravo sto diventando. Allora, lo mettiamo dentro qua. Ecco qua. E adesso prendiamo un faccioletto blu. Stiamo dentro il pugnetto, sempre più bravo sto diventando. Allora, guardate bene. Allora lì c'è la mia foto. Un soffio magico verso il pugnetto. Forte, forte. È sparito. Guardate bene la cornice. Non c'è niente? Ecco qua. Dall'altra parte, dietro di qua. Allora, lo vamo parlo dietro di qua. Guardate, pagano, giro. Giro, parlo, giro. Giro, parlo giro. Gia, vai giro, parlo giro. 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 Guardi se c'è. Ai, leggero. Guardi. Ehi! Guardi, guardi. Guardi. Grazie a tutti.